comunque si poteva anche fare, guardate. Che fai? Con quelle ciampine all'aria? Ti piscava il nasino, amore? Ma tu non sei quello. Ti tagliano anche una forchetta? Oddio. Boh. Vuoi che vada io o lui? No, vengo anch'io. Perché? Se no, però non lo sciogli. Vuoi fare il giro lungo del paese? Vediamo. Giro lungo Sarebbe intendo. molto bellino. Vero? Sì. Lo stradone, capito? Perché l'altro giorno c'è venuta la schiuma più densa e stavolta no? Guarda, è venuta ariosa. L'altro giorno era venuta perfetta, ti ricordi? Ma te sei ancora qui, in quella posizione. Ma che posizione è? Funziona la codina? Ma che posizione è questa? Pieno di come si fanno i plin, è vero, è Davide il tecnico che si occupa della preparazione. Io ho tanto altro a cui Esatto. pensare. Vabbè, Allora, abbiamo conosciuto il chef Davide che è un bel tipo tosto. Sì. Abbiamo capito. Digli qualcosa? Fallo scodinzolare. E mentre io registro i video, chi è che mi fa compagnia? Il mio amore. E Cobino. Però, siamo messi bene qui, eh. Questo l'ho scelto io, questo puzzle. Vero? Che andrà qua su. Non vedo l'ora di metterlo. Poi tra l'altro qua c'è un disordine assurdo per i video che ho registrato adesso, ma adesso dobbiamo uscire, quindi ci vediamo dopo. No, la foto no, dai, vado via. È decisamente meglio qui, Scopi, io e Tato siamo nello studio, Arrivo ora. Vuoi venire qua con noi, amore? Vuoi che kiwi? Eccolo! Eccolo! Vedi, Ciao! puoi stare lì sopra, puoi andare nella tua cucina. Stai qui con noi.